Via la gara! La giocata nello spazio. Da lì può segnare. C'è che scolpisce! E c'è gol del Chievo! Prima rete per il Chievo! Doveva solo spingerla in rete, un gol facile per lui. Un passaggio perfetto e lui è stato bravissimo ad approfittarne. C'è gol! Esciarà, we! Florenzi! Florezzi! L'appoggio sulla fascia. Dzeko! Esci! Miracolo di Sorrentino! Ottima la parada del portiere. Sembrava aver sorpreso il portiere, ma lui ha risposto con un intervento d'applauso. De Rossi! De Rossi! Oh, nice goal! Si spinge l'avanti sulla destra. Esciarà, we! Conclusione! Abbiamo trovato il gol! Riescono quindi a pareggiare, tutto da decidere! Aveva tutto lo specchio della porta a disposizione e non ha mancato l'appuntamento con il gol. Il gol è sembrato facile, ma è stata un'azione bellissima. Quando la palla si muove così velocemente all'interno dell'area di rigore, per la difesa avversaria... Vuole il lancio filtrante. Va al tiro! Miracolo di Sorrentino! Tocco preciso! Cieco! Miracolo di Sorrentino! È venuto il momento di alterare la formazione. Meggiorini può dare la scossa che serve ai suoi. Prova a salire in aria! E c'è guardo il chievo! Una grande partita oggi! Un cross perfetto! Non poteva sbagliare! C'era scritto basta spingere! Ottimo questo colpo di testa! Preciso! Collarov! Miracolo di Sorrentino! Perfetta la parata! Ha mostrato una gran classe! Un'autentica parata di stinto questa! Meggiorini! Cerca il tiro! E questa era veramente una grande occasione! Sarà amareggiato! Con il gol avrebbe messo al sicuro il risultato! C'è spazio! Qui c'è il chiaro tiro! E il pallone finisce a rete! Non potevano trovare gol in un momento migliore! Dio! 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 Allarga il gioco sulle fasce! Cerca il passaggio profondo! Dio! Ci mette una pezza. Ed è arrivato il segnale di chiusura della gara da parte dell'arbitro. Ci hanno messo tutto l'impegno possibile ma alla fine non sono riusciti a portare a casa il risultato. E questo è il calcio. Può giocare meglio o peggio, essere il più forte o il più debole.